La famiglia Nicolosi. Sì. Il noto. Capito? Noto, già, no, noto, che lo noto, spiega a Salvo, noto, che Salvo non si ricorda. Noto, noto. Il noto avvocato Nicolosi. Nicolosi. Di Arona Ciglione. Viveva con la famiglia in Via Grande. Via Grande, Via Grande. In un enorme palazzolo a Creide. Io ogni volta che c'è un paese tutto in pietra persia. In un'augusta e messina dimora. Ma tanto grande che sembrava un aci castello. Aveva un Campobello a pedara di una magnifica Valverde con un piccolo fiume freddo, tanti cani cattini e un piccolo cane di Pachino, un pachinese. L'avvocato era sposato da Centuripe con la signora Vittoria, una donna lucata, e aveva due figlie, Tania e Catena. Non ci sono, perché dopo, le recuperiamo. L'aria era gioiosa. Gioiosa marea. Ma quella sera sarebbero venuti a cena i fidanzati delle figlie Sommatino e Mazzarino. Tutti e due di Caltanissetta, originari della Caltanissetta. Due ragazzi carini, ma anche capaci. Quindi carini e capaci. Tutti si davano da fare per i preparativi. Sì. Mentre il capofamiglia potava i giardini Naxos e la moglie puliva i Lampedusa e tutte le Tindari, le due figlie invece andavano di. Ora voglio travagliare per fare team, certo, fare gli spettacoli perché e io entro solo in questa cosa. Guarda che fa tanto ridere, a me piace. Vai. Le due figlie invece andavano di bel passo, ma lentini, a fare la spesa per comprare tre castagne, una bottiglia di Marsala, un po' di caro pepe e due Mister Bianco, il bitter. Ma Tania tornò indietro perché si scordia lo Zafferana e il Panarea. Così alla sera Sommatino e Mazzarino suonano alla porta. Cicli, cicli, Cefalù, disse Nicolosi. Esatto. Subito l'avvocato offrì ai ragazzi due bucchieri di rosolini. Ma all'improvviso, guardando Tania dalla bocca di Sommatino, uscì una frase: che ficarazzi! E fu così che all'improvviso scoppiò il mondello. L'avvocato: senti, ciappitello, ora sono gazzi tuoi. E Sommatino: non si scaldi, ho solo fatto un po' il priolo gargallo. Enna. Due volte per sottolineare Enna per far capire. Enna. Detto che siamo nel luogo più alto. Esatto. Vai. Brutto figlio di Troina. Enna, provincia di Enna. Non è cassibile che parli così. Tu hai la lingua glossa. Devi stare racalmuto. Avanti, aggira. E vattene a casa. Ma Sommatino, pensando che l'avvocato scherzasse, gli mette una mano sulla spalla e lui: ah, non mi toccare, se no ti battiati tanto che ti faccio un pozzallo in bronte. Hai capito, brutto capopassero? Che non sei altro. Esatto. Ecco. Mi hai rotto il milazzo e il capo del milazzo. Perché c'è il milazzo. Esatto. Se hai coraggio, gli scemi di fuori. Che te la faccio vedere scoglietti. A questo punto le figlie provavano a bloccare il padre, ma lui urlando disse: vieni qua Tania. Hai visto, perché c'era Tania. E tu taci, Catena. Hai capito? Per arrivare a Catania e taci Catena. Queste sono follie. Esatto. Andiamo avanti. Questi due li metto a riposto io. E Sommatino: ah sì, se la mette così, sa cosa le dico? Che sua figlia è una grandissima butera. Tutta ravanusa e raddusa. E se ne scemi di fuori, chiamerò i miei amici e sentiamo chi porti. Sono? Porto Palo e porto Empedocle. Ma queste parole il Nicolosi diventò un vulcano. Prese la pistola e pa! Un vulcano, sì, bravo. Paese. Prese la pistola e pa! Lermo. Pachino. Paterno. Partinico. Tutto è paso. Partanna. Palazzolo. Palagonia. Poi basta, perché è finito i colpi. Esatto. Sparò e mazzarò i due fidanzati. La fortuna volle che la mattina dopo, svegliandosi, si accorse che era stato tutto un brutto sogno. Abbracciò le figlie, la moglie, ringraziò tutti i santi. Cominciamo.
Sant'Alfio, San Giovanni la Punta, Santa Gregorio, Santa Teresa Riva, San Cataldo, San Cono, San Cono vicino Algida, sì, che è famoso, vicino. Fecero un grande matrimonio e vissero tutti felici e contenti. E questo è il finale, sì, il finale di Pollina, di più Castelbuono che mi potessi inventare. Che bravo, wow, devo dire, viva la Sicilia!